560 a Passo di Aligalli in piazza Garibaldi. Non pochi per una città restia le novità, ma il numero non consente a Sulmona di battere il suo vecchio record raggiunto nel 2014. Anche allora era il 7 settembre, una felice coincidenza. La voglia di scendere in piazza e reagire hanno prevalso e hanno regalato a capoluogo Peligno una serata di palpitanti emozioni. È andata abbastanza bene, peccato per la gente, mancava. Bene, tutto bene, tutto bene. Va bene lo stesso. Per la città di Sulmona è una cosa bella e quindi devono partecipare più persone. Bene, ci siamo divertiti, peccato è mancato qualche personaggio per fare anche il record numerico, però diciamo è stata una bella serata. Sulmona ha bisogno di questi eventi per ricreare un minimo di umore dopo tutti gli incidenti che abbiamo avuto in questi giorni. È stato bello lo stesso, comunque a Sulmona ci si può aspettare questo e altro, perché la gente non partecipa, guarda soltanto. Sì, no, sarà proprio una bella esperienza. Vabbè, ci rifaremo, dai! Aligalli dunque senza record, ma il tempo quello è da incorniciare. La prova è stata completata in 6 minuti e 50 secondi. I ballerini si sono presentati in piazza con tanto di maglietta nera, ritirando il numero e posizionandosi sul plateatico. Tutto ha funzionato alla perfezione, con un team composto da commissari, cronometristi e dal sindaco d'Introdacqua Terenzio Dicenzo, che hanno vigilato sulla validità della prova. Soddisfatto l'organizzatore Luca Villanucci, che ricorda che il record mondiale resta comunque nel capoluogo Peligno grazie all'ottima risposta del settembre 2014, quando scesero in piazza 700 persone. Noi questa sera siamo stati però un po' più forti, perché abbiamo battuto il record nel tempo con i cronometristi. Abbiamo un po' alle calcagne Città di Castello, però sembra che loro abbiano avuto qualche errore, qualche sbaglio, quindi momentaneamente il record rimane comunque quello di Sulmona, con le aspettative se non che comunque quello di migliorarlo. Sulmona ci ha provato anche questa volta e, come si dice, meglio tentare e fallire che non tentare.